Fischio d'inizio, si parte, prima frazione di gioco dal capitano del Serenio, ancora di nuovo alla porta e c'è il gol, Bernuzzi, Bernuzzi Colombo, gol, tira ma accenna per il portiere, ora riparte e c'è il gol, passi, ma d'Andrea lascia il posto con una spiruletta, eeeh! Ora Serenio che riparte con Belotti, Belotti, libero, tu per tu con il portiere, sparo fuori, era colcato solo con il portiere, di ubriacare, di dribbling gli avversari, metti in mezzo, Pegoraro, ma stiché, fisiche, è piccolo ma è anche veloce, Cisimo, Cischale ancora, Serenio, tira di Belotti, Belotti, bel passaggio! Montebello, Urbani, Carlin, Carlin, quasi tu per tu col portiere, per cercare di belare Carlin che si libera, tu per tu col portiere, e c'è! Un bel, Belotti c'è in mezzo, un nuovo giunto, ancora, Belotti e Belotti, ora ancora Belotti, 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 spara su Nafi, Pego Raro, D'Andrea di nuovo, D'Andrea, D'Andrea, mamma mia! Questo crociato davanti a tutti, non si arrendono, è questa volta! Urbani, Urbani, palla in mezzo, c'è un altro piede di Serenio, ma Urbani, nuovo tre contro due, Serenio, Serenio in mezzo, questa volta non riesce a dividere, miracolo! Bello deve ragionare, Urbani, Culcasi, oh, è Culcasi, infatti, è Belotti, colpo sicuro! E di nuovo Orlandi, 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 ma piede, Belotti, Belotti, oh, con il cicalino del Palavaccari, e con l'ennesima parata di partita di questo venerdì 5 gennaio 2024. E di nuovo Orlandi, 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 orlandi. Grazie.